ciao amici ben ritornato un'altra puntata della reazione dell'americano io sono l'americano mi chiamo franco sono italo canadese ma close enough vicino abbastanza oggi faremo una canzone per la prima volta dell'artista che si chiama lucio dalla e la canzone si chiama caruso non so se la conoscete penso di sì caruso ce l'ho qui non so se più rock forte rock piano non so non so niente ma voi già l'avete capito che non so niente so ok c'è un testo qui vediamo che ne capisco vedo qui nato marzo 1943 morto ha morto giove quasi gioia giovenissimo 69 anni mio padre è nato stesso tempo c'è con noi so anyway fammi sapere di cosa ha morto la canzone si chiama caruso vediamo di che tratta e scritti clicca piace amici e la sentiamo insieme come sempre il buon box or the ghetto blaster come lo chiamavamo quando ero un ragazzino il buon box or the ghetto blaster come lo chiamavamo quando ero un ragazzino il buon box or the ghetto blaster come lo chiamavamo quando ero un ragazzino bella voce sulla vecchia terrazza davanti al golfo di sorrieto un uomo abbraccio una ragazza dopo che aveva pianto poi si schierise la voce e ricomincia il canto te voglio bene sai oh io conosco sta canzone questa parte la conosco che bella voce c'è questa è una canzone che conosco ma solo mi ricordo questo pezzo ti voglio bene sai ma tanto tanto bene sai una canzone ormai che scioglie il sangue dinta bene sai questa è una canzone conosciuta da me non la conosco prima ma erano solo le lampare e la bianca scia di un'elica senti il dolore nella musica si alzò dal piano forte ma quando vide la luna uscire da una nuvola mi sembra più dolce anche la morte guardo negli occhi la ragazza quegli occhi verdi come mare poi all'improvviso uscì una lacrima e lui crede te di affogare te voglio bene sai ma tanto tanto bene sai e una catena ormai ma che significa dint e bene sai dint e bene sai ma quello è un dialetto ovvio ma non lo conosco dove ogni dramma è un falso wow questa è una canzone la conoscevo non conoscevo da chi non conosco tutta la canzone che se ci tagli la parte ti voglio bene sai ma tanto tanto bene sai una catena ormai che scioglie il sangue dint e vint sai I don't know che sto dint e vint sai fammi sapere quella parte la conosco e lo secondo che ho sentito ho detto oh io ho visto questa canzone ma non conoscevo a Lucio non sapevo che lui la stava cantando non conosco il resto è bellissima questa canzone l'ho sentito qualche sposalizia qui in Toronto quando andavo ai matrimoni bellissima, bella voce Lucio Dalla con Caruso ma due occhi che ti guardano così vicini e veri mi fanno scordare le parole confondono i pensieri così diventa tutto piccolo anche le notti da in America di volte vedi la tua vita come la scia di un te è la vita che finisce ma lui non ci pensò poi tanto anzi si sentiva felice anzi si sentiva felice e ricomincia il suo canto che va bene non ci pensò poi non ci pensò Grazie a tutti Grazie a tutti Io ho... I don't know Metto questo avanti Dimmi se l'ho giaccato Che scioglie il sangue Dentro le vene Significa quello? Dentro i vene? Dentro i vene sai? Che sangue vanno dentro i vene Sta parlando di sciogliere il sangue Che stanno dentro i vene Fammi sapere Forse ho sbagliato Forse ho zaccato Chi lo sa? Grandissima canzone amici Io non devo dire molto di questo Lucio Dalla Sì, non lo conosco l'artista Ma lo conoscevo Questa canzone è una canzone grandissima Famosa qui pure in Canada E' conosciuta Da tutti Dal genere Dalla La cultura italiana So amici, grazie Ci vediamo prestissimo Viva Lucio Dalla Facete richieste di Lucio Le farò Ci sentiamo prestissimo Grazie a tutti Ciao Iscritti qui C'è piace Ora, ciao